È una canzone molto energica e energetica, tonica. Una canzone cantata con il sorriso di uno che sa anche che significa non avercelo. Una canzone molto realista anche, perché come poi alla fine il titolo del mio disco, vissero feriti e contenti, impari la felicità anche sapendo cos'è il contrario, cosa sono anche le botte che si prendono. Però in questa canzone parlo di tutti quelli che comunque tutti i giorni fanno il proprio dovere, che ce la mettono tutta, che hanno i loro sogni, le loro aspettative, che non sempre si realizzano e che una volta ogni tanto dicono io ci sono, sono qua e per me stesso io mi sento il primo. Non mi sento da meno di tutti quanti gli altri. Penso che il mondo sia pieno di persone così. È una canzone, io dico, gioiosa, piena di vita, scorre la vita dentro. Pensavo che se il festival poi l'avesse vista come la vedevo io e l'avesse accettata, sarebbe stato anche un bel messaggio da mandare alle persone a casa in un marzo, dopo un anno così, di suonare la carica, ecco.